Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in un nuovo video di Tech Fanpage. Oggi parliamo di nuovo di Apple Music per Android, il servizio di streaming musicale di Apple. Dopo qualche mese è arrivato anche nella piattaforma di Google, piattaforma di Google ricca di utenti che volevano provare appunto lo streaming musicale di Apple e l'hanno potuto fare grazie a un periodo di prova di 3 mesi. Periodo di prova di 3 mesi assolutamente gratuito, però al termine dei quali l'abbonamento si rinnoverà del tutto automaticamente, perché anche nel caso in cui abbiate scelto di iniziare il periodo di prova avrete comunque dovuto inserire i dati della vostra carta di credito. Ebbene, in questo video faremo una cosa molto importante. In questo video vi spiegherò come disattivare il rinnovo automatico, quindi il pagamento che si attiverebbe al termine dei 3 mesi di prova, e lo faremo ovviamente su Android. Ve l'ho già fatto vedere su iOS, lo faremo su Android perché l'interfaccia grafica è leggermente differente, niente di che, ma è sempre importantissimo avere la libertà di scegliere quando aggiornare l'abbonamento o quando non aggiornarlo. Io sono Dario Galindo, questo è un nuovo video di Tech Fanpage e come sempre vi do il benvenuto. Disattivare il rinnovo automatico in Apple Music anche in Android è estremamente semplice. Quello che bisognerà fare è ovviamente avviare l'applicazione Apple Music e poi tappare sulle 3 righe in alto a sinistra che avviano il menu dell'applicazione. A questo punto non bisognerà far altro che cliccare sull'icona del proprio account e successivamente scegliere la voce gestisci abbonamento. È qui proprio che si riesce a gestire l'abbonamento in Apple Music e, tra le altre cose, anche la tipologia di pagamento e proprio la tipologia di abbonamento. A questo punto, scegliendo su gestisci l'abbonamento, sarà possibile scegliere la tipologia di abbonamento e in basso alla lista anche disattivare il rinnovo automatico. Per farlo è ovviamente necessario deselezionare la relativa voce e il gioco è fatto. L'abbonamento ad Apple Music non si rinnoverà automaticamente sia nel caso in cui abbiate attivato il periodo di prova di 3 mesi, sia nel caso in cui stiate già pagando l'abbonamento e magari non volete che al termine del mese già pagato venga addebitata di nuovo la cifra per il successivo mese. Bene ragazzi, avete visto, bloccare il rinnovo automatico di Apple Music è veramente molto semplice. Il mio consiglio è quello di farlo in modo tale che alla fine dei 3 mesi non vi venga addebitata alcuna spesa. Se deciderete di pagare, lo farete di vostra spontanea volontà e quando lo volete voi. Io sono Dario Caliendo, l'appuntamento al prossimo video di Tech Fanpage e come sempre vi mando un abbraccio.